Che bella l'estate! Mare, sole, vacanze. Peccato solo per il caldo afoso delle nostre città, che si fa sempre più insopportabile. Vi siete mai chiesti il perché? È semplice. Le nostre città si stanno surriscaldando. L'asfalto, il cemento, i tetti scuri e gli edifici alti trattengono il calore del sole, fanno salire la temperatura. Al contrario di un prato, che non trasmette calore. Pensiamo ad una giornata torrida. Mettiamo al sole una foglia e un pezzo di asfalto. L'asfalto si infuoca e fa salire la temperatura dell'aria circostante. La foglia no. Un fenomeno che prosegue anche dopo che il sole tramonta. È per questo che in città neanche di notte si ha un po' di sollievo. È l'effetto isola di calore che peggiora la qualità dell'aria e aumenta gli impatti negativi sulla salute. Eppure le soluzioni ci sarebbero. Ampliare le aree verdi in città, utilizzare colori chiari e materiali naturali per le costruzioni e ridurre i consumi energetici. E cosa più importante, riprogettare le città del futuro tenendo conto del ruolo strategico dei terreni naturali per la nostra sopravvivenza. Perché il suolo conta.